Non abbiamo bisogno di leader carismatici, solitari, ma abbiamo bisogno di comunità che insieme testimoniano il Vangelo del Signore. Essere comunità è difficile perché ognuno spesso tira fuori i propri interessi, quindi più che il bene comune, il bene degli altri, il bene da conseguire insieme, molto spesso si ricerca l'interesse personale, quindi gli interessi personali poi messi sul tavolo confliggono, mentre la ricerca di un bene comune, del bene per tutti, ecco, quello si costruisce insieme. Iniziamo a prendere consapevolezza della necessità di una dimensione comunitaria. I processi sono processi iniziali che stanno dando però buoni frutti, cioè ci si rende conto che se non si sta insieme condividendo competenze, professionalità, non andiamo da nessuna parte. Significa in primo luogo porre al centro le persone e insieme cercare delle vie comuni, insieme anche ai rifugiati, per la risoluzione dei problemi, per affrontare quello che è il futuro di tutti, e quindi costruire una comunità nella quale tutti si sentano protagonisti. Noi nel nostro noviziato EUM abbiamo anche differenti culture e a volte l'esercizio, diciamo, più significativo è proprio quello di aprirsi a culture diverse, venirsi incontro, rispettare l'altro, cercare di comprendere i punti che accomunano, ma anche accogliere quelli che dividono e viverli come una risorsa positiva. Altro punto poi direi nella vita comune è un'educazione alla quotidianità, cioè a non essere sempre legati a ciò che è straordinario e nuovo, ma piuttosto vivere tutti i giorni, ecco, proprio la quotidianità come l'uomo comune, e questo non è scontato oggi. Le comunità apostoliche sono difficili, direi, proprio per mezzo della comunicazione. A chi comunichi, cosa comunichi, quando comunichi, cosa è importante di essere comunicato. Già tra noi come confratelli a volte è molto difficile perché dimentichi, perché non credi che è importante. Figurati quando aumenti poi le persone di questa comunità perché non vivono neanche con te, vengono la mattina e ritornano a casa loro la sera. Credo che i laici, in particolare quelli che si occupano di amministrazione e gestione, possono favorire molto i processi delle relazioni tra i gesuiti e tra i gesuiti e i laici, aumentando in trasparenza. Sono veramente pochi gli argomenti su cui dobbiamo mantenere una certa riservatezza. Di tutto si può parlare, anche in maniera aperta. Importante è che tutti siano informati proprio perché le decisioni siano più comprese. A volte, diciamo, quando questa capacità di raccontarsi a vicenda manca, aumentano le incomprensioni. Invece una buona comunità apostolica è in grado e deve conoscere tutto e saper dire anche una parola di orientamento. Siamo in 5, però siamo molto aperti. Quasi ogni giorno abbiamo qualcuno, qualche ospite, qualcuno che passa nella nostra comunità. E questa apertura alla presenza dei laici credo che è un punto caratteristico delle comunità in Romania. Stimola, credo, anche i giovani quando vedono i laici e i gesuiti lavorando insieme con un meta simile e unita. E insieme a questo uno stile comunitario che sia povero, diciamo, cioè una comunità che sia povera, accogliente, all'interno della quale si può sperimentare la possibilità del diverso. Da un lato viviamo in una comunità che è attaccata alla parrocchia, quindi siamo molto vicini ai luoghi dell'apostolato, quindi ci dà una immediatezza di contatto con i luoghi, però non fa della nostra comunità, come dire, un angolo più di spiritualità, non è strutturata benissimo, quindi più a volte è un dormitorio, è un luogo per fare lo stretto necessario. Se potessimo trasferirsi
come comunità. Nella struttura di Villara, ad esempio, uno potrebbe inventare un luogo di maggiore senso spirituale, fare più accoglienza anche a giovani che vogliono fare, non so, accompagnamento spirituale, esercizi, ma quello vorrebbe dire aprire un altro progetto. Quest'anno a Padova è nata una proposta, anche questa preparata con 1 anno e mezzo di lavoro con la diocesi, di un corso di esercizi nella vita ordinaria per i preti della diocesi. Quindi siamo in 4 gesuiti che siamo disponibili, uno conduce in particolare gli incontri, 2 incontri al mese, poi i sacerdoti hanno il loro impegno di preghiera quotidiano e poi i colloqui con noi. Allora questo è un esempio secondo me molto bello di una collaborazione concreta in cui viene valorizzato quello che ognuno sa fare e può fare. Però c'è un altro livello che è quello della stima, della benevolenza reciproca, se io dico che non posso venire a una riunione o fare una cosa perché devo accompagnare una persona a una visita oncologica, non sto venendo meno un impegno apostolico, sto testimoniando da un'altra parte. Credo che innanzitutto creare quell'ambiente dove possiamo non solo lavorare insieme, ma stare insieme, crescere nell'amicizia nel Signore, che è un tema molto importante per noi gesuiti, che siamo amici nel Signore. E allora credo che la prima cosa per costruire questa comunità è costruire delle amicizie vere, concrete, profonde, che tu non ti senti un collaboratore, ma un amico, un fratello, una sorella.